Serie B-Win appassionati Appassionati della Serie B-Win, un saluto da Ricky Buscaglia, benvenuti all'ultima giornata. Questa è Vicenza-Regina, una finale con due risultati utili su tre per i calabresi che in realtà si possono salvare anche perdendo a patto che almeno una tra Cittadella e Lanciano non faccia punti. Il Vicenza invece deve solo vincere per allungare la stagione. Adesso tutto è pronto. Ceno d'intesa di Baraccani, con portieri e assistenti. Si va, comincia. Vicenza-Regina. Il primo possesso palla dalla formazione di Dalcanto. Il cross è tagliato, secondo palla, arriva Milanovic. La prima chance è per il Vicenza. Giacomelli. Cross morbido, secondo palo. Ha staccato Tiribocchi ma non è riuscito a schiacciare verso Baiocco. Punizione affidata a Giacomelli. E Baiocco, senza problemi. Giacomelli, pallone dentro. Andato a sfiorare soltanto di testa Cinelli. Fischia-Baraccani, comincia la ripresa. Lotta in mezzo a tre. Sono troppi anche per lui. Milanovic attacca alto. Cinelli vuole tornare da Semioli, che mette le piede prima dell'avversario. E poi conclusione rivedibile però di Ciaramitaro. Semioli si sposta il pallone per andare al traversone. Colpo di testa di Ciaramitaro. Palla a gol Vicenza. Sesto della ripresa. Corner ampio, secondo palo. Colpo di testa di Milanovic. Controlla Baiocco. Semioli. Batte ancora una volta lungo. Ancora una volta sbuca la testa di Milanovic. Molto pericoloso. Palla altissima. Entra Malonga. Per Mustacchio si passa al 4-3-3. Giacomelli. Il cross interessante. Tiri bocchi. Appoggio. Invito al tiro. Eseguito dal Cinelli. Palla che fischia alla destra di Baiocco. Brividi al menti. Ciaramitaro che poi batte la parata di Baiocco. Rosso intanto. Espulso Malonga che ha insultato l'assistente. Si difende con le unghie e con i denti la regina. Attacca con la forza della disperazione Vicenza. Palla dentro. Milanovic. Milanovic riesce a girare. Padalino. Guadagna più metri possibili. Lancio della disperazione. Palla che passa. Salva Baiocco. Cinelli. Arriva il lancio. Ultimo pallone nel mucchio. Steccano in quattro. Fischia Baracani. È finita. Finale a Vicenza. Si salva la regina. Il Vicenza retrocede in Lega Pro.